Per l'installazione della traduzione in italiano, procediamo così. Clicchiamo sul simbolo dell'ingranaggio, menu opzioni, e scegliamo la scheda Language. All'interno dell'elenco non compare la lingua italiana, quindi clicchiamo su More translations, che aprirà il nostro browser alla pagina delle traduzioni di Algodoo. Cerchiamo la nostra lingua, in questo caso italiano, e clicchiamo. Scegliamo poi una delle traduzioni a disposizione e clicchiamo sul nome del pacchetto, PHI. Terminato il download di installazione del file di traduzione in italiano, clicchiamo sullo stesso. Automaticamente verrà aperta la finestra di Algodoo, che ci chiederà se vogliamo installare definitivamente il software. Clicchiamo su OK. Un messaggio ci dirà che è stato installato con successo, possiamo chiuderlo e tornare nella finestra Opzioni. Selezioniamo la scheda Linguaggio, e vedremo che ora nell'elenco delle lingue compare l'italiano. Lo selezioniamo e chiudiamo la scheda. Potremo vedere così che i diversi comandi e le funzioni del software ora sono spiegati in italiano.